Finora mi sono trattenuto per metabolizzare il lutto, ma adesso voglio sfogarmi. Non mi sei mai stato tanto simpatico. Io ti vedrei meglio morto, come quello stronzo di tuo padre. Prima c'era tua madre che ti copriva. Sei una donna in grado di farci fare qualsiasi cosa, persino le più stupide. E adesso, grazie alla tua stupidità, lei non è più qui con noi. Lei voleva salvarti da quella merda. E tu? Tu cosa hai fatto per lei? E soprattutto adesso chi ne paga le conseguenze? Io? Perché dovrei pagare un prezzo io? Sparisci! Prima che ti ammazzi senza pensarci!
chissà che cosa darei affinché tu mi chiamassi di nuovo papà. Ho amato vostra madre fin dal primo giorno in cui l'ho incontrata. E quando suo marito è morto, non potevo che esserne felice. Ma da un mese a questa parte, grazie a quel tuo fratello, ho dovuto seppellire lei, che era l'amore della mia vita. E con lei ho seppellito me stesso. Mi rimani solamente tu. Ma sta più di tutti noi. È stato un incidente. Non era strafatto. E sarebbe una scusa questa? Parla per i tuoi di morti. Possiamo andare. Non osare toccarlo.